Sì, amico, amico. Per quanto staremo insieme? Ineterno. Mai una. Senza l'altro. Nunca il uno. Sin l'altro. ¿Nos han olvidato ya, corderita? Todos nos conocen aún, aunque intentan olvidarnos. Pronto les refrescaremos la memoria. Todos nos conocerán a su debido tiempo. ¿Qué tienen en común todos los cuentos, querido lobo? ¿Qué terminan? Petit agneau, raconte-moi une histoire. Il était une fois un homme pâle aux cheveux bruns qui se sentait très seul. ¿Por qué se sentait-il seul? Todos doivent le rencontrer. C'est pourquoi il le fuyait. ¿Les a-t-il tous pourchassés? Il prit une hache et se fendit en deux. Pour toujours avoir un ami. Pour toujours avoir un ami. Oh, murie-da! Que-on, nunt-murie-da-go-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha. ¿S'alme-gut-en-ira-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha? L'unico vero è che non è mai vivere. Non più parole. È tempo? Ci saranno presto in questo schlumma. Ci saranno nulla. Ci saranno presto. Ci saranno presto. Tutti si trovano... ... sulla schia. Ci chiediamo... ... quando la vita sarà finita? Noi non potete capire. Ma molti proveranno. ... quando si tracchono, ... quando si tracchono, ... quando si tracchono. Si tracchono. E si tracchono. E si tracchono. E si tracchono. E si tracono. Solo per aver trovato prima. Vanno che ci siamo arrivati. E non sono ancora preparati. Non si tracchono. L'acqua di ultimi minuti. ... se tracchono. ... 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 non c'è il cielo l'indicazione di un uomo che si facevano ma che senti il mondo è vero non c'è l'appartamento che si facevano in questo mondo è una persona che sono No, miotaj się, uccekaj. Uccekaj, jeśli potrafisz. Kto następny? Wszyscy. Każde życie kończy z nami. To, jak umieramy, pokazuje, jak żyliśmy. Walczą? Świetnie! Dostać się, to moja. Nie? Dostać się. Wtedy? Wtedy. Zobrzeżdżaw. Zobrzeżdżaw. Wtedy. Zobrzeżdżaw. Jeszcze raz. Zobrzeżdżaw. Dostałe słowa. Nie'deś się. Zobrzeżdżaw. Wtedy. Son nefesini sükunetle ver. Tamam, kapa gözlerini. Kendini ölümün kollarına bırak. Hayatı yaşa. Ve öl. Vakit geldi. Hadi. Seç bakalım. Oklarım. Veya dişlerim. Gauyang fuzza zauhuan. Erlang fuzza zingung. Gauyang sorda zucu. Biyo erlang suyxin. Gauyang sorda zucu. Biyo erlang suyxin. Promeni vu dans la jungle. Pendant que le loup n'y est pas. Car si le loup y était.